e il beat to make you slam your feet e andiamo con due minuti di tecno di D-Low ahhh, la rogta spake ahhh, la rogta spake ahhh, la rogta spake ahhh Uuuuh, fuck BAAA eh c'è la good tour della casa nel mente is the it's the kind of beat to make you slam your feet ooooh Valu? tra l'altro Dillo l'ho quasi sempre visto partecipare a un classico beatbox loop station non ho visto gare di Dillo però un mostro